Amico mio, ti scrutava ieri e al fiorire oggi dell'alba di lontano, ti dimora accanto ora come ombra anche la notte quando viandante l'avverti, di sgradita compagnia, scivolare a campa, intristire i lampioni, complici tuoi di ripetuti amori. Una fanciulla, l'albero della vita, fiorito appresso, canta la sua stagione alzando lieve la gomma. Un vecchio di Pana, mille ricordi, uno dopo l'altro rivive il tempo, rimpianti a noia e non trova ragione mai. Riassesta le vesti, rito antico, disegna figure di fumo, le guarda, forse sogna, cosa sua. Quando sarai, manda un tuo segno, dico uno, non conta, pronto a dire. Il mio mondo, nuovo e strano, sa di frutti maturi, di albe innamorate, di abbandoni cercati, goduti. La donna mia accanto, cintura leggera, di vento e profumo. Fai, cenno, ridico, porta la bugia promessa, a consolare la giostra ripetuta di cieli e lune stravolte. Noi, qui, muti, naufraghi casuali, senza meta, l'orizzonte incerto, intristito di paurose attese. La tua compagna è antica, si racconta come il Dio di Abramo ed Isacco, distratto oggi, lo sguardo altrove. E noi, umanità sfatta e rifatta, come le statuine di cera dei bimbi. Quindi, piccola ciurma raccolta alla scuola materna di Vinochradi, nella nostra Praga, la vecchia maga che occhieggia, lei pure, quasi complice del prossimo addio.